Ettari di paradiso, un'oasi racchiusa in uno dei paesaggi più belli della Campania, Filitto, il borgo delle gole del calore. Un patrimonio di biodiversità che richiama turisti, ma anche botanici, geologi, naturalisti da tutto il mondo. Qui si trova ancora la Londra, simbolo della purezza delle acque. Sono state identificate 73 specie di felci. Piante utilizzate un tempo come medicine naturali, la lussureggiante vegetazione di Remolino, percorsi esperenziali che ci introducono in un mondo fiabesco. Secondo la leggenda, da alcune rocce lungo il fiume sgorgherebbe un'acqua fatata, capace di rendere gli uomini immortali. Quello che abbiamo appena visto era in Cilento, nelle gole del calore, paesaggio patrimonio dell'umanità, che l'abbiamo appunto sentito con il nostro Rino Genovese. Grazie. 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 Grazie.